No, lo direi comunque Ma mamma di Janko E' una stronza No, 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 stiamo scherzando Ok, ora non metto i venditi Lì sul 2 Qua, qua, qua E' impossibile Scarammi, scarammi, attento Marzo Marzone stai attento Bello Marzone, minchia che cazzo di invasione gli hai fatto, zi Il salto dell'aquila Ma che cazzo sei? Guarda, un uccello Ma Ma è una tigre Ma quello era un mastino misto in aquila Ma che era? Guarda come prendono un bel cazzega Minchia Ma non c'è tutto bene, raga Matto il doc Chi è? Io Ok Matto il doc Ah E' niente, è di cemento lui Garage a 2, Marzone Eh, sono due, uno sta dentro il garage e l'altro ha appena rotto la telecamera Sotto le scale In fondo, in fondo ragazzi, in fondo, in fondo mappa garage No, ma è sotto Ditevelo, raga, il tuo smile Sono due, te l'ho detto Audio Sono tutte e due, gatti Sono tutte e due, gatti L'altro è sulle scale Guarda, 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 mi trovo, ti ha pingato, per me, mi ha pingato Spara il muro Bravo Bravo, te l'unico Stavamo angrippando, eh, raga GG Le volete le mie informazioni succosissime per le dottore? Mi è Dammi queste cazzo di informazioni La metto tutta lì Poi voglio vedere che ti spogli davanti a quella campa La gamba nel tuo bagno Madonna, quante ore fa esce per le dottore Mi è truffato dietro Andate a defisare Vado io? Andate a defisare, raga C***o e testa di cazzo Venti, mi ne vado Ma tu ci sono G G, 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 G Dove è? No, è messo al di più No, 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 c'ho la F che è più di carico di romana Mamma mia, ma faccio subito uno sponkill Sono già bello in clashato Quanti bit mi date se faccio uno sponkill? 1000 euro Me ne bastano, mi bastano 10 bit maestro 10 bit non c'è gli open Eh, certo Mario, ti motti dopo il numero di telefono di Zanwell, via Ma perché tu non sai niente di Zanwell, ma sei suo amico Fammi capire Ma ha fatto, mi contatteresti lo Zanwell Comunque Marzò Marzò, ce l'hai solo tu comunque No, perché io prendo il taxi Vado lì, li faccio guarda, scusami, che è Mario Che marioneta Marioneta, scritta Rispondi a Marioneta Magari Zan, che si ama? C'è veramente Oh, io mi rimetto alla porta Ma siamo pazzi Ma, cazzo Cosa? Come sono le mali, sì Ma Giammo? Ah, Giammo? Che cazzo hai fatto? Hai girato la roda, hai vinto i settembre Giammo, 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 Giammo Col cancro poi lo trovo, voglio uccidere Voglio fare fuori Un applauso a Mario Mario Diversivo No Un corridoio Un corridoio a destra Lì? Sì, devi andare, dai, lupo 15 sec, devi andare Eccolo, inside Questa porta qui No, culo Nel buco del buco del culo di tua nonna Sono un fenomeno Io sono una sega di merda No, no, buono Mi sei più un po' eccessivo con te Sono uno sbratto umano Mio padre ha cagato, sono uscito fuori Ma sono tua madre, comunque Cioè, manteniamo una girazione In che senso? Gianco, Gianco estremo Gianco estremo Sembra già stremo E' quello amico tuo, che cazzo vuoi da me? Che cazzo vuoi da me, Gianco? Ha cagato veramente Che cazzo vuoi da me? Giacomo, quando è che mi ospiti per le vacation a casa tua? Quando mi darei 10.000 euro Porca puttana Smeralda Come, Marzone? Oh Dio Benchia, mi sembra Ok, mi fa 10.000 euro per andare a casa di Giacomo Mi sembra aggressivo Forse ti escono tre pistacchi della costa Smeralda Gianco, io so dove abita, regà Movendo le sue informazioni Che c'è, bro? C'è un ragazzo in certo che ti vuole ospitare Oh sì, eh, eh Ti rendi conto? Io apprezzo fortissimo Ma il mio amico Gianco Extreme Non può rifiutare questa cosa Se vuoi andare a stare in nuraghe Per il fine settimana Te consiglio di prendere un hotel Sì, ma non è del volato Sai che sei in nuraghe, Marzo? No, bro, bro, roba di cazzo, Taran Come cazzo si permettono? Come ti permettono? Ma sei pazzo In nuraghe, sì, Marzo, è una casa di pietra, praticamente Ho il puto, ragazzi Ma guarda, è un giro al muro Ma che è sta cammina? Ciao mamma, sono Twitch Ah, testa di merda Ah, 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 ah Sto annoiando, ragazzi Coglione Coglione Io sto per... Insomma Ah, sì, ma con l'M93 raffica Ma che è, Mv2 Ma che arma è? Ma perché mi rai i piedi? Ma va a cagare, tu e tua madre, quella troia Il calfazzo No, basta, hai rotti i coglioni Ragazzi, io stai a dire Allora, perdo coglioni O uno, se hai preso un Capcan in gola Io starei provando a fare il flank Se mi fate sentire, possiamo provarlo Invece il trick lo provo qua Non su dentro Questi stanno con l'asciugamario Stanno a giocare le chiavi di casa No, ok Io sto facendo il salto, vai Lotto filo? Occhio, è lì dentro, eh? Ce lo so Qualcuno mi riesce a vedere dietro il corridoio qui? Ehm, va arrivando il cinque Ricci anche a destra, a sinistra Ma no, non posso Eh, non posso, non posso Sì, sì, aspetta un attimo Che vedo Abbiamo il disinnescatore Cazzo sei un gremlin Rimangono 15 secondi E lì dove stai mirando a sinistra, eh? Inferimento, vai sull'alto Hai trovato una volta Sinistra? Sto a sinistra No! Figlio di 3000 troie Questo qua dentro, zì Ce la stavi facendo? Ah zì, questo qua Nascosto qua dentro Ma chi è? È Nonno Gabbo E spromuto per il signore Spromuto? Ah, è piccato vigil Picca vigilmo Picca vigilmo Sparando Porco boi Sei pazzo Caveira stava già volando Nell'iperspazio Ma io che cazzo c'entro Eppure io mi ricordo Che cazzo c'entravo quel giorno Ah beh, ma c'è stato un misandarsen Faccio subito un trick al maestro No, no, lascia me fa No, big pro No Big pro Big pro Big pro Big pro Big pro Big pro Qui pure faccio un bucus Boh, eh non lo so Devi chiedere a bomba Ma sei mutata Troppi stristi Ti togli Mi mette la tira in testa Ma il buco non va affatto Ma non rumpere i coglioni Ma dimmi dove va a fare Invece di No, mo gli spazio No, ok Ma posto che Andiamo subito su MarioCast Andiamo su LOL Poi andiamo su FIFA Poi andiamo su Johnny Creek Minchia Asfalto su tutti i giochi Johnny Creek che gioco è? I Lemmings Arco voglio Aiuto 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 Mi stanno Mi stanno Mi hai fatto morire Da Minecraft Ah, get minecrafted Oh No, mano, è un bridge strano Stanno raga Eh, invece Sta pusciando l'acquario Il capitone Da dove? Il capitone Sta pusciando l'acquario C'è un pingaro seno ormè Da dove? C'è uno zughetto che sta In cucina Ok, c'era mao Già tali scale raga E va a fangula da Ah, la stramuerta da mamma Altra bomba No, oddio Ma chi è quello lì? Guarda, guarda La scimmina Alta destra Ma se sparano un uccello Succede qualcosa? Oh, ma che cazzo è? Ma Audio Audio Ma perché non l'ho ucciso? Forca troia Guarda, ho planto Adesso, madonna Ti voglio mettere le mani Sovra Su un orecchio E l'altra mano sull'alto Poi te l'abbasso E ti lecco la pelata Ma me la fai proprio La leccata quella Sì, si fa proprio Io credo che il cervello del marzone Sia un botto salato Cioè, vorrei leccarlo proprio C'è salatissimo Madonna salato Secondo me è salato Io sono salato io Io sono sale in piede Porca puttana Il dito dell'insalata Anzi, all'altezza del cervelletto C'è l'anduia Puttana Eva No, valchidia di merda Succia me le pa... Come me l'ha preso? No, no, no Hai provato a spararmi Hai provato a spararmi Cosa vuol dire? C'è Gianco si è suicida Perché? Per non farsi figare Cosa mi son perso Gianco? Mi voleva uccidere Mi voleva spombolare No, no, no Suc ritardi del cervello Oh no, no No, no No, no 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 Grazie.